Ah! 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 Guarda che non abbiamo ancora finito! Pioggia di smeraldo, grido al vento, un desiderio, stella a cui appartendo, fatti vedere! Destino che mi guida col tuo aiuto so che non mi arrenderò, più fortuna avrò! No! Basta! Non ne posso più! Aspetta un attimo, Eriru, avevamo cominciato un'altra canzone! Torna indietro, ci devi ascoltare ancora!